non riesco a dirla più va bene, grazie, siete stati meravigliosi allora la nostra quadra è arrivato a questo punto prima di fare il saluto finale vogliamo chiamare un po' qualcuno di loro che è ancora qui, chiaramente, che ha aspettato come i nostri amici che li rimettiamo tutti qua ci facciamo una foto tutti insieme e salutiamo e tu vuoi dire un'altra cosa? sì, anche io non state mai zitti voi? ma questa parla sempre così fa pure un trasmissione con me non mi fa mai parlare a parte la parte serale della radio ricordiamo che c'è Rettiradio da tre anni a questa volta in H24 quest'anno abbiamo deciso un target diverso quindi sarà molto incentrato sulla musica quindi ci sarà molta musica ci saranno solo due programmi durante la giornata uno che è fisso la mattina che si chiama Ora Musica che sono tutti gli emergenti e poi ogni giorno dalle ore 18 alle ore 19 ci sarà un programma diverso tra Musicology di Pietro Gaeta Italian Chart, Musical.X ogni giorno ci sarà un programma diverso ma è molto sarà incentrato quindi non vi annoierete se state con noi ci sarà con noi ancora Norberto Vitale Norberto salutiamo il capo il direttore di Vitale con le sue inchieste ci saranno il meteo le news l'oroscopo l'oroscopo non c'è solo Carlo con l'astrologia ma c'è anche l'oroscopo chi è Carlo? chi è San Vitale? Paolo Fox avete visto che ha detto Paolo Fox Paolo Fox non l'avete seguito è nel quartetto il teo che è diventato trio va bene va bene e volevo solo dire che abbiamo dimenticato di parlare dello sponsor di Creativa Mencedent chi poteva essere se non l'isola che non c'è questo Family Park a Fulmeri che non c'è che tra l'altro è una metafora bellissima una favola meravigliosa va bene abbiamo detto tutto abbiamo detto tutto possiamo stare sitti almeno per questa sera noi andiamo vi lasciamo alla programmazione di CRT Radio noi con le nostre dirette ci vediamo mercoledì sera apro io le danze alle ore 20 con Ezio Riccardi ecco guarda che coppia di Ezio Riccardi grande Riccardi allora intanto si deve tagliare i capelli intanto facciamo così mentre va la musica tra l'altro abbiamo abbiamo beccato Cosimo in regia in questo momento Cosimo metterà un po' di musica e ci mettiamo noi da questa parte i nostri amici che sono rimasti qui con noi c'è un problema chi fa la foto da là? la fai tu e poi cambiamo dai poi vengo io dai tu fai la foto tu ma perché più o meno lo possiamo dire fra noi è una cosa terribile allora intanto avvicinatevi Cosimo un po' di musica l'appuntamento comincia da ora non ci fermeremo più perché CRT è la tua Listen CRT Radio le labbra fanno la differenza in un volto in un viso l'estate fa strani scherzi sulla bocca in un sorriso i ragazzi hanno finito la scuola c'è chi è già partito per il posto del cuore controvento senza un filo di trucco le ragazze sono belle sono piene di vita questa notte un frigo di ferro rotto è una canzone che non fa dormire è una sogna bestia una pioggia tropicale dove siamo soli tu inizi a ballare io ti prendo a pressa ritmo animale perché siamo in aria siamo pronti a conchere come te spari e non vuoi come te spari e non vuoi come te spari noi crediamo in rompere il deliro nella vita e non facendo nella storia che sanno tutti maradona è meglio e pele è meglio e pele le labbra fanno la differenza in un volto in un viso i campioni con il fuoco e il pizza con la testa ritira forse all'ultimo cocktail mentre al massimo io vado in giro dentro un paio di box tra la luna e il salotto questa notte sono io che sono rotto c'è una canzone che non fa dormire è una sogna bestia una pioggia tropicale dove siamo soli tu inizi a ballare io ti prendo a pressa ritmo animale dove siamo in aria siamo pronti a colchie come te spari e non vuoi come te spari e non vuoi come te spari mentre chiamano per te il nero nella tigre non per cento nella storia che sanno tutti maradona è meglio e bene è meglio e bene dove siamo soli tu inizi a ballare io ti prendo a pressa ritmo animale perché siamo in aria siamo pronti a colchie come te spari e non vuoi come te spari e non vuoi come te spari neanche chiamano per te il nero nella tigre ti non facciamo nella storia che sanno tutti maradona è meglio e bene è meglio e bene è meglio e bene le labbra fanno la differenza in un volto in un viso l'estate fa strani scherzi sulla bocca in un sorriso i ragazzi hanno finito la scuola c'è che è già partito per il posto del cuore controvento senza un filo di trucco le ragazze sono belle sono piene di vita questa notte un frigo di ferro rotto è una canzone che non fa dolore ho una cosa da dirti da tempo ma non ho mai trovato il momento potrei farlo qui non mi importa se questa gente mi guarda ridendo giuro l'altra notte è stato bello non esci più dal mio cervello non basterebbe un solo anello tu vali più di ogni gioiello e chissà se quando parti poi ritorni qui da me e dimmi se questo sentimento vale anche per te balla finché rimanendo ad occhi chiusi mi dè un bacio e poi ti scusi resta qui solo un secondo e più perché ti volevo dedicare mille canzoni scritte una chitarra da accordare in quelle notti fino a quando sale sale il sole aperto incontro del leone ti volevo dedicare quello che provo e non so cos'è eh, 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 eh eh, eh, eh quello che provo non diciamo per sempre perché mai nulla dura in eterno se credi troppo nei sogni poi ti risvegliano sul più bello tutto sembra un déjà vu mille parole alla tv Coca Cola e Malibu balliamo come una tribù e chissà se quando parti poi ritorni qui da me e dimmi se questo sentimento vale anche per te balla finché rimanendo ad occhi chiusi mi dà un bacio e poi ti scusi resta qui solo un seconde in più perché ti volevo dedicare mille canzoni scritte Una chitarra da contare In quelle notti fino a quando sale sale il sole E perdi il conto delle ore Ti volevo dedicare Quello che provo e non so cosa È quello che provo Non so fare serenate, sere nera, sere ye Non si può la moda ma ritorno vinile Non so se Maradona era meglio di Pelé Ma il calcio femminile ti sicuro più virile Donne contro maschi servono entrambi Anche se diversi come gli occhi degli aschi Amo gli incostanti, parti come Heidi Ti sfogli come Miley, tutta fatta come Billie Eilish Quando sei vicino sei polemica Quando sei lontana sei l'America Fai scorrere sangue nella mia vena poetica Come Lucio dalla parte la mia mano che ti fa una demica Penso a te, le parole scone in mitrica È facile trovarle come l'erba su Telegram Qui le bugie sono in vendita Tu sei cero della verità, meglio del Pentortal La sensazione che a volte mi sale È che stiamo bene È come spiaggia e mare È come barche all'orizzonte Ci perdiamo tra le onde Bene e male si confonde Tra le nostre ombre Fino a quando sale il sole e perdi il conto delle ombre Ti volevo dedicare Quello che provo non so cos'è È quello che provo non so cos'è È quello che provo non so cos'è È quello che provo non so cos'è Amore mio ti aspetto sempre E mai un'attesa è stata vana Del resto non mi importa niente Se questa notte ancora chiama Se serve per sfiorarci ancora Non so rimpianto pure una vita intera La nostra storia è complicata Ma dico non si può sbagliare Questa città si è illuminata Quando c'è chi stile a parlare C'è chi si stringe e chi si perde Comunque vada al resto Tu è per sempre Tanto il resto Tu ha per sempre Non so mentire al cuore il mio Ogni volta È facile stappare via L'amore a volte è una bugia Comunque vada al resto Tu ha per sempre Se cercherai chi sono stata E troverai chi sono adesso In questo viaggio sono andata Se siamo qui ci sarà un senso Vedrai che il tempo non ci prende Comunque vada al resto Tu è per sempre Tanto il resto Tu ha per sempre Non so mentire al cuore il mio Ogni volta È facile scappare via L'amore a volte è una bugia Comunque vada al resto Tu Tu Resto Tu Amore mio ti aspetto sempre Mai un'attesa è stata vana Vedrai che il tempo non ci prende Comunque vada al resto Tu è per sempre Tanto il resto Tanto resto Tu ha per sempre Non so mentire al cuore il mio Ogni volta È facile scappare via L'amore a volte è una bugia Un solo attimo e sono Tu ha per sempre Conosci bene Conosci bene il nome mio E che importa Se le promesse sono eterne Se non ci credi non fa niente Comunque vada al resto Tu Comunque vada al resto Tu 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 Sous-titrage ST' 501